Chi lo mangia? Da sviio quello qui Cosa non vuole? Ma ne dai, basta Hai visto? Pulite anche le mosche Stai pulendo le mosche Minca Si potrebbe andare tutti insieme allo zoo comunale Ma non sei nascosto? No, si potrebbe andare tutti insieme allo zoo comunale E urlare a tutti quanti la tigre fuggita E vedere di nascosto l'effetto che fa Vengo anch'io No, tu no Vengo anch'io No, tu no Vengo anch'io No, tu no Vengo anch'io Grazie Grazie.